Sì, c'è giù. Banani. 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 Più, come. Come, come. no iubeste a tra come noi, iubeste ci ea o a ciao come iubeste ea iubim ci noi tigell stato mio fig webinars sono formos Sì, sì! Chie, hai sa facem Nani! Hai, hai! Hai, sai che sei parolta com' Viviana! Da! Facem Nanika acuma! Facem Nanika! M-vai facem Nanika! Ciao Ciao Ciao